Non ha notato che bel faccino? E tu chi saresti, piccoletto? Io mi chiamo Pinocchio. Non dovresti essere qui, Pinocchio. Non dobbiamo farci vedere. Ti fidi di me, Grillo? No! Devo prenderci un po' alla mano. Siamo nei guai. Sei disordinato? Sei molto distratto? Aspetta, ho qui la lista. Ligro, svagato, svagato, superficiale, imprudente, distratto. Questo lo avevi già detto? Tenetevi parte! Peccatevi questo! Che ne dite? Ho esagerato un po'? Grazie! No, grazie a te! L'ho detto prima io? Goditi il tuo fantastico regalo! Sparisci! Mi chiamo Frida e sono una piratessa! All'arrembaggio! Quindi io assomiglio a una scopa con gli stracci in testa. Ok, da dove si comincia? Salta su! È ora di partire a caccia di tesori. Forse possiamo passare dall'alto. Scusa, ma tu vai sempre in giro con una fune nello zaino? Sono una piratessa. Cosa dovrei? Metterci rossetto, specchietto e spazzo? Sai pilotare un aereo? Ti avevo detto pirata, non pilota! Scusami, e tu chi saresti piccoletta? Io non sono amica dei maleducati. Nessun pirata che si rispetti sa resistere alle monete d'oro. Ci penso un momento, sì, a fare parto. Sarà meglio occuparsene, adesso ci penso io. Per me non funzionerà mai, è roba da femmine. Ma che cosa stai dicendo? È stato uno spasso? Già, uno spasso. Quella sì che è una cosa da maschi, giusto? Unisciti alla band di Pinocchio and Friends Nel tempo libero suono dei motivetti per chi compie gli anni. No, basta con questo strazio. Voglio dirti una cosa, Grillo. Scusa, ma non ti ascolto, Pinocchio. Stasera devo partecipare al torneo di flamenco. Olè! Io sono Pinocchio, mentre lui qui si chiama Grillo. Grillo parlante, per l'appunto. Tocca a te, Grillo. Vai laggiù e terrorizzala. Ma io sono un insetto gentile e cortese. Un Grillo! Ma del resto improvvisare mi riesce sempre bene. Perché non mi ascolti una volta ogni tanto? Non stai male con quei capelli? Capelli? Ma cosa? Dai, salta su. Non ci penso proprio. Raggi di forza e Grillo. Fammi scendere, Pinocchio. Lo sai che detesto l'azione. Eccomi a fare da esca un cane. Oh, che brutta fine che ho fatto. Ancora andare peggio di così? La risposta è sì. Unisciti alla band di Pinocchio and Friends. Oh, io sono il tuo padrone. Ed ora in poi mi obbedirai sempre. Grillo, nemico. Spegnete seguito questo inutile rotale. Guarda tutti gli episodi. Iscriviti al canale.